Il primo esempio di poema epico cavalleresco destinato alla fruizione cortese, cioè della corte, è l'Orlando innamorato, opera di Matteo Maria Boiardo, intellettuale e umanista di spicco alla corte di Ferrara tra il 1463 e il 1494. L'Orlando innamorato si rifà indubbiamente alla materia dei cantari, unificando il ciclo bretone, quello di Artù e dei Cavalieri della Tavola Rotonda, in cui amore e imprese guerresche appaiono uniti, e il ciclo carolingio, quello di Carlo Magno e dei suoi paladini, che era estraneo alla tematica amorosa. Così, alla luce di tale fusione, non stupisce che il protagonista, Orlando, il paladino di Carlo Magno, che nella Chanson de Roland è tutto votato a conquistare l'onore in guerra per dimostrare la sua fedeltà nei confronti del sovrano, qui si innamori della bellissima Angelica, figlia del re del Catari, e si comporti come Tristano o Lancillotto, cavalieri di Re Artù. Non è tuttavia solo questa la novità più significativa, ne citiamo altre solo a titolo d'esempio. Innanzitutto, rispetto ai cantari, che sono opere di origine popolare, la composizione dell'Orlando innamorato risente fortemente dell'influsso delle fonti letterarie classiche, in primis l'Eneide di Virgilio. Come tutti gli umanisti, anche Boiardo si rifà a modelli classici. Il tema dominante è l'amore, come peraltro si intuisce molto bene dal titolo, che è il vero motore delle azioni umane, fonte di ispirazione principale delle geste eroiche. Un altro elemento di novità e di profonda differenza rispetto ai cantari è la presenza del motivo encomiastico e celebrativo. Nel proemio, Boiardo afferma di voler raccontare una bella storia a un pubblico signorile che si vuole divertire, ma che aspetta anche di vedere celebrate le azioni meravigliose, eroiche, avventurose di quei paladini in cui la corte di Ferrara degli Estensi si rispecchia, vede cioè le proprie nobili origini. Narrare le gesta di Orlando innamorato significa per Boiardo, in sostanza, esaltare la figura del proprio signore. In questo consiste dunque il motivo encomiastico e celebrativo alla base del poema di Boiardo.